Randolph si schiarì la voce e fece sopra pensiero un segno con la testa prima di rivolgermi una seconda occhiata. E questa volta l'espressione quasi amichevole era sparita. Andrò direttamente al sodo, Charlie Corbinet ci ha riferito al contenuto della conversazione che avete avuto. Dati i recenti sviluppi della situazione, ci piacerebbe sentirci ripetere tutto di prima mano. Benissimo, gli dissi, anche i dettagli. Tutto dal principio. Non mi ci vollero più di 3 minuti per fare un quadro della situazione. Direi a 3 minuti qualcosa di pesante sembra incombere sulla stanza, come un sudario, e i volti dei presenti erano tirati. Gli stenografi avevano preso tutto parola per parola ed erano i soli ai quali apparentemente non importava granché di quello che avevo detto. Forse lo avevano fatto troppo spesso di stenografare un discorso come il mio, o forse ne avevano sentite talmente tante che quelle righe altro non erano se non un ulteriore paragrafo nel gran libro della fine dell'umanità. Quando ebbi finito, Randolph se ne stette un momento immobile col feto grosso che si udiva nel silenzio generale. Quindi disse: «C'è una cosa che non ci hai detto, Tiger». «Ah sì?» «Hai detto a Charlie Corbinet che sapevi come fare a rintracciare Louisa Ankrosky». «Le cose non stanno proprio in questo modo, Randolph», risposi io. «Allora che cos'è che hai detto?» «Ho detto che credevo di sapere come dovevo fare per trovarlo. Forse sarebbe bene che tu fossi più esplicito». «Non adesso, amico». Mi girai sulla sedia e mi appoggiai allo schienale rivolgendogli un sorrisetto. «Come mi hai detto qualche tempo fa, io sto camminando su un filo sottilissimo, per cui basta che scivoli o metta un piede in fallo e sono spacciato. Se mi puoi dare una spintarella, vedrai che riesci persino a contribuire al risultato finale che farebbe piacere a un sacco di gente in varie parti del mondo. A te piacerebbe vedere cadere Martin Grady insieme con tutti noi, e se questo succedesse politicamente parlando, le azioni di una masnada di delinquenti andrebbero alle stelle, dico bene». Ormai avevo tutti gli occhi puntati su di me, e Randolph non disse una parola. «Consentitemi di dire come stanno le cose. Sono esposto quanto voi e probabilmente assai di più. In questa faccenda mi sono impegnato quanto voi, e forse anche molto di più. Ci siamo impegnati tutti insieme, volere o volare, e finché l'orizzonte non si rischiarerà, sarà bene che ci abituiamo ad andare d'amore d'accordo, o altrimenti dovremo prepararci a saltare in aria proprio su quanto rimarrà degli Stati Uniti d'America». I pochi colpi di tosse e le rapide occhiate che vennero scambiati intorno alla tavola significavano che i miei ascoltatori avevano capito qual era il punto. Quello più vicino a me, la cui carica a Washington apparentemente irrilevante, era un'attività di copertura per quella importantissima che ricopriva nel campo del controspionaggio, alzò la mano per chiedere la parola. «Mr. Mann, lei sta proponendo la fusione delle nostre forze per collaborare alla soluzione di questo caso. Ho un certo assenteismo da parte nostra per non intralciare le attività piuttosto singolari della sua organizzazione». «La fusione delle nostre forze, Mr. Delaney. Non ci possiamo permettere il lusso di stare separati in una faccenda come questa. Cosa le fa credere che abbiamo bisogno della sua organizzazione? Noi possiamo agire a livelli ai quali voi non potete o non volete agire», gli dissi con tutta franchezza. «Sapete benissimo che Martin Grady agisce a livello internazionale e non è costretto a mantenersi nei limiti di un determinato bilancio. Prima che voi riusciate a farvi approvare la spesa per l'acquisto di certi generi di prima necessità, come le informazioni, noi possiamo aver già concluso l'affare. Ci sono già i nostri uomini
al lavoro in un sacco di legazioni e ambasciate. E tutte le notizie che escono da un paese nemico passano per le nostre mani con la stessa rapidità con cui passano per le vostre. Ma non è tutto. Stiamo parlando di Luis Angroschi. Bisogna trovarlo. Io credo di poterlo trovare. Capisco. Davvero? Delaney mi fissava con il suo sguardo duro mentre in silenzio tamburellava con le dita sull'orlo del tavolo. Lei potrebbe metterci a parte delle sue idee, Mr. Matt. No, io mi metterò a parte di quello che trovo, ma voglio mantenere il vantaggio che ho su di voi. Voglio che smettiate di metterci i bastoni tra le ruote e che mi permettiate di ricorrere ai vostri uomini e alle vostre risorse in caso di necessità. E noi che cosa ci stiamo a fare? Chiese Delaney con voce sommessa. Siete al tappeto, dissi, se non fate come dico io. E Al Randolph era tornata alla sua bella cera florida, mentre la tensione provocata in lui da ciò a cui stava pensando gli gonfiava i muscoli del collo. Ero io che conducevo e non lasciavo spazio per le solite interminabili discussioni a vuoto. Fu Charlie Corbinet a far zittire il borbottio di commenti a bassa voce dicendo «Vorrei fare una proposta». Tutte le teste si volsero verso di lui in attesa. A differenza di quasi tutti gli altri, Charlie era qualcosa di più che un capo di visione. Aveva lavorato sul campo quando era stato necessario e non aveva mai perso la pratica. Aveva lavorato con i migliori nei casi più importanti e raramente qualcuno era riuscito a fare delle previsioni più giuste delle sue. Randolph disse, allora? Questa non è la prima volta e non sarà neanche l'ultima, che gente molto diversa si trova insieme. La collaborazione tra Mr. Mann e me non è un fatto nuovo per nessuno dei presenti e i risultati a cui essa ha portato hanno giustificato gli accordi presi. Che ci piaccia o no, dobbiamo fare a modo suo o rinunciare all'aiuto che ci può dare. Se perdiamo la sua collaborazione per avere a nostra volta rifiutato di collaborare, allora peggio per noi. Se mi fanno fuori, interruppi io. Esattamente, rispose Charlie Corbinet. Mi rendo conto che se accettiamo di unirci alle forze di Martin Grady, taluni ambienti politici perderanno di fronte all'opinione pubblica ogni possibilità di criticare l'organizzazione di Grady o addirittura eliminarla. Nel caso che si giunga a quel punto, bisogna dire che è una via senza uscita. Propongo di collaborare con Tiger in questa occasione, accordandoci in modo che non trappeli alcuna indiscrezione circa questo nostro patto. Così, se sarà il caso, potremo salvare la faccia. Ale Randolph arricciò il naso, ma perse poiché l'approvazione era implicita nel silenzio. La riunione finì rapidamente come era cominciata. Dal mio punto di vista lo aveva fatto capire senza tanti complimenti. Mi alzai in piedi, un po' malfermo. Ancora una cosa, dissi, vorrei 2 copie firmate di questo accordo non ufficiale. Una dovrebbe essere recapitata a Martin Grady, l'altra la tengo io. Delaney fece un sorrisetto. Aveva gli occhi scintillanti. Sì, immagino proprio che lei se la terrà. E anche noi avremo bisogno di qualche garanzia. Dica cosa le serve. Già in un'altra occasione lei si è fatto richiamare in servizio come ufficiale in congedo per un breve periodo di tempo. Propongo di rinnovare quell'accordo per un determinato periodo di tempo nell'eventualità che sia necessario metterle un freno. Così si avrà tendenza a uscire dal seminato. Il ricordo del tribunale militare l'aiuterà a tenere i piedi ben saldi per terra. Mi rimisi il cappello e scostai la sedia. Nessuna difficoltà da parte mia, signori, dissi. Stavo per farmi io la stessa proposta.